Lo vedi questo cosino che è tra le gambe? Questo sarà la causa di tutti i tuoi problemi, tutti. Ma che facci brovi? Ma sei scemo? Maschilista porco. Tricchettona frigida. Luca, per complicarti la vita ti sei andato in pelagare con una tua giocatrice. Cerati in pelagare, sono una bottarella sola in pelagare. Quante volte? Dodici. Quella è etero, ci sono stato? No, quella lì è lesbica. Etero? Lesbica! E se fosse di sex? Renato, sono così da rotta male io. Mamma? Io penso che il tuo pisello sia andato in pensione anticipata. Per sbloccarti non devi andare a letto con una qualsiasi. Devi andare a letto con lei. Senti, ti prego, dammi un'altra chance di dimostrarti che non sono un coglione. Mi chiedono impossibile. Da quando li porti uno sconosciuto nudo dentro casa? C'è anche quando è entrato il rapettino. Questa notte la Castelli non ha dormito nella sua stanza. Che cosa stavate parlando? Magari ci sentiamo. Anch'io ti amo. Bellissimo. No, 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 no.